Buonasera, bentornati al Circo Nazionale, dove la canzone italiana muore ma fa audience. Diretta aperta, dignità chiusa nel cassetto. Sanremo 2026. Let's go! 84 anni, sei ancora nella gara. Voce che trema tipo vocale della zia. Ho portato un pezzo d'amore, sì ce ne siamo accorti. Amore che finisce al minuto 3.14. In prima fila hanno pagato 7.000 euro a cranio. Tette di silicone, la bocca sembra un gommone. L'influencer con 6 follow al telefono in diretta. Stasera sono in prima fila, ve lo giuro è vero. C'è il mio melodico col ciuffo che nasconde la pelata. La trapper col botox che sembra una madonna. Il cantautore indie col maglione della nonna. La coppia di ragazzi che a dir poco è strampalata. La vecchia Gloria scricchiola e propone la sua lagna. E quella che l'orchestra non sopporta ma accompagna. Sanremo, Sanremo, che grande spettacolo. La morte della musica vestita da gran gala. Tutti lacrime, tutti affari sensibili, ma sotto il palco solo affari indescrivibili. Sanremo, Sanremo, che bella finzione. La kermesse del facciamo finta d'emozione. Tra una standing ovation pagata in contanti e un televoto prepagato in mano ai mercanti. La giuria demoscopica, la giuria dei giornalisti, la giuria d'onore che l'onore non ha mai visto. La sala stampa che twitta bomba a comando mentre il testo dice sole, cuore, amore. Il momento impegno civile è obbligatorio, tipo 22 secondi di Palestina e poi più niente. Segue pubblicità di una marca di assorbenti che sponsorizza pure le lacrime del cantore. C'è la velina che ora fa la cantante d'autore, il comico che ora fa il cantante di dolore, l'attore che fa il cantante per fare il presentatore che canta per carità signore. Sanremo, Sanremo, resti un gran carnevale, maschere di cartapesta, tutti a fare la morale. Tra un product placement e un bacio lesbico studiato, la nazione ti ringrazia, hai fatto share gonfiato. La passerella col vestito da 38.000 euro che ops cade a terra tipo caduta di stile. L'ex Miss che ora canta neomelodico duro, core ingrato con l'autotune e le orecchie fanno male. Il duetto padre e figlio che ti scioglie il cuore. Peccato che il padre odi il figlio e viceversa, ma sul palco si abbracciano come attori dilettanti in un film da 2 soldi trasformato in una farsa. E poi arriva lo scoop, lo scoop, lo scoop. Si dice che qualcuno ha detto cazzo alle prove. Domani dappertutto aspetto i titoloni. Festival shock, bestemmiano a Sanremo. I click supereranno i 5 milioni. L'importante è convincere il pubblico scemo. E quindi alla fine chi ha vinto davvero? La lacrima da copione, il duetto commovente, quella col cuore in mano, la playlist con algoritmo. Ha vinto il televoto a rate, le stand innovation programmate. Il product placement che il Kodak con già fiuta da lontano. La pubblicità occulta mascherata da emozione. Ha vinto il pubblico a casa coinvolto nell'evento. Edizione immersiva ma non vince la canzone.